Saffo, ode della gelosia, mi sembra pare agli dèi, quell'uomo che siede di fronte a te e vicino ascolta a te e dolcemente parli, e ridi un riso che suscita desiderio. Questa visione veramente mi ha turbato il cuore nel petto. Appena ti guardo un breve istante, nulla mi è più possibile dire, ma la lingua mi si spezza. E subito un fuoco sottile mi corre sotto la pelle, e con gli occhi nulla vedo, e rompono le orecchie, e su me sudore si spande. E un tremito mi afferra tutta, e sono più verde dell'erba, e poco lontana da morte sembro a me stessa. Ha tutto, si può sopportare, poiché Grazie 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 Grazie